Euroregione News. Referendum costituzionale. Ho incontrato il senatore Maurizio Gasparri, attuale vicepresidente del Senato. Gli ho chiesto se avesse pensato a trovarsi un nuovo lavoro qualora passasse il referendum costituzionale. Sono stato a lungo membro della Camera dei Deputati e sono onorato di aver avuto il consenso degli italiani per rappresentarli nel Parlamento. Io non credo che verrà abolito dal Senato, perché penso che il no prevarrà al referendum di ottobre. Ne parleremo nei prossimi mesi, nelle prossime settimane, ma poi la politica non è un problema di ruolo personale. Noi possiamo fare mille altre cose o continuare l'impegno anche fuori dal Parlamento. Qualcosa che non viene fatta perché sei parlamentare o perché hai un ruolo, perché condividi un percorso e la responsabilità di dirigente politico ti porta a sostenere chi rappresenta delle buone idee sul territorio. Dopodiché, se il Senato fosse abolito, proseguiremo comunque il nostro impegno, ma io credo che siccome quel referendum contiene un inganno, non è vero che si riducono i costi della politica, resterebbe un Senato scelto dalle regioni, non dai cittadini. Ci sarebbe un processo legislativo ancora bicamerale e complesso, quindi probabilmente il Senato rimarrà e semmai dobbiamo ridurre il numero degli eletti sia al Senato che alla Camera, per avere davvero una riduzione dei costi della politica che Renzi non garantisce. Dal Medio Friuli per Euroregione News, Marco Mascioli. I nostri servizi sono disponibili su internet all'indirizzo www.euroregionenews.eu.